No, col bigliettino aperto. Non ha detto niente, però. Io l'ho fatto la macchina fotografica. È video. Oh, un applauso a festeggio. Nico per animatore. Vincenzo Ilenia. Animatore, non il pagliaccio. Non sempre serve tanto tempo a capire quanto possa essere speciale una persona proprio come te. Tantissimi auguri. Che carino. Come devo fumare? Hai visto? Se vuoi. Ti giuro per un attimo ho pensato che fosse un'altra cacciata d'oro, già me ne stavo andando. Quella mia. Non si sa. Non sai questo? È per immaginare. Che qua. Augurissimi di buon compleanno dal tuo fratellino, che si dice sempre quello che devi fare, che ti rimprovera per ogni cosa e che quasi mai ti capisce. Bravo. No! Fra, le polpette sono ancora in frigo? Ma sono di ieri! Mi lasciano l'altra settimana! No, io manchiamo tutte e tre! No, domani è tutto! Tutte e tre manchiamo! Per il tuo compleanno vorrei che i tuoi sogni si avverassero, soprattutto quelli alti, mori, ricchi e muscolosi. Questo è un desiderio molto tengo. Senti Gianluca, che stai facendo? Destra, sinistra, siamo io. Guarda. Questo sarà lei. Che vergogna. Sarà lei perché è troppo lungo. E che ne sai? Fa viola. È più grande o più piccina? È un poema. Mi ha preso la spazzatura! Compleanno mi sembra scontato, ma non sono mai stata brava con le parole. Che oggi sia un giorno indimenticabile insieme a noi che ti amiamo. Scusa se è poco, giustamente. Ti auguro di raggiungere tutto quello che il tuo cuore desidera, ciò per cui valga la pena lottare. Ogni sogno è traguardo. Ti voglio bene, piccola. Ti auguri. Non l'ho sentito, scusa, ero distratta. È difficile la legge. Ah, è difficile. Poi te la mando su WhatsApp. No, leggi, sembrano più. Non le ho scritte. È un testo dove leggi, io sono a forma di bello. Traguardo. Traguardo. Ti voglio bene. Ciao Gianluca. Ciao. Cioè, tu che tieni. Aspetta, passalo di qua. No, il tuo pure ad alta voce. No, il mio. Ma neanche tu scherzi. Dovrei dire un'altra voce. Alba. Manca a farla questa tua l'ultimo. Tesoro mio, in 9 anni di amicizia si è creato un rapporto tra noi molto particolare. Ci siamo persi di vista per un po', ma adesso siamo più uniti di prima. Insieme abbiamo superato pericoli un po' particolari. Periodi. Per non parlare, la nostra estate è fatta di lavoro e divertimento e questo ci ha legato ancora di più. Tutto questo per dirti che ti voglio il bene dell'anima e che invece di trovare un amico ho trovato una sorella. Vi baciamo uno. Quando ci baci? Quando ci baci? Alla fine, uno per uno. Mio. Però ad alta voce. Non ad alta voce. No, ad alta voce. No. Sì. Ad alta voce. Ad alta voce. No, questo perché non sapevi la dimensione del biglietto, giusto? Ah, leggi. No, prima sono leggi. No. No, così è. E già piange! Dai, per questo è l'alta voce. Volevo augurarti tutta la serenità che meriti. Volevo augurarti che il tuo splendido sorriso non si spenga più. Orgogliosa di avere una sorella come te, non potevo chiedere di meglio. Orgogliosa. La leggiamo noi per te. Di noi? La leggiamo noi, la leggiamo noi. Non ci riesce. Non ce la fa. Dai, sì. Te la leggo io.
posso leggerla io. Ciccia, volevo augurarti tutta la serenità che meriti. È Sara che parla. Volevo augurarti che il tuo splendido sorriso non si spenga più. Orgogliosa di avere una sorella come te, non potevo chiedere di meglio. Orgogliosa di te, di noi. Grazie a te sono cresciuta, sono diventata la donna che sono. In quest'ultimo periodo il nostro rapporto si è rafforzato. Mai come adesso ritengo che la tua presenza nella mia vita sia fondamentale. Sia per me che per il tuo o tua nipotina, futuro nipotino. Sono sicura che sarai un'ottima zia, sarai la migliore presenza che il mio futuro figlio possa desiderare. Finisco col dirti che ti voglio tanto bene e ancora tanti, tanti auguri dalla tua sorellina. Brava Sara! Bravissima! Mi sto emozionando pure io. No, veramente. Che giacolo. No, non fare così. Hai visto che hai fatto? L'hai fatta bene. Dai, sarò più gioia. Aspetta, uno a uno. Aspetta. Aspetta, filma. Guarda. Ma di quando arrivo là sotto mi sei toglierto la sera. Devo dire scatto, dai, Sabrina. Infatti, meglio alzarsi. Mano. Stai, che stai facendo? Ti sono mai abbracciato. Forse questa è la mia volta. Chi? No, vabbè, Francesca e Angelo, mai. Da quando non abbracciavi tuo fratello? Io forse mai. Non ricordo. Dai, Defi. A posto, posto. Grazie. Dai, mi Flavio, riprendo io. Dai, te. C'è anche a fare un video, guarda! Vola! Vola! No, sei a te. Tieni, cos'è che se l'era ammazza le legnate? No, c'è bisogno! Ancora devo piangere. Ricorda di leggere il dietro. Ad alta voce! Ad alta voce! Buon compleanno da Paolo e Pino. No, no, è tanti. È tanti. Ma anche no. Tanti auguri per questo compleanno speciale. Oggi non so leggere più. Ascolta, ascolta. Chiudi. Il bigliettino prima. Vabbè. Forte! No, la devi chiudere, la devi tenere aperta e sentirla. Ma c'è altri poemi? Buon compleanno, è bello festeggiare una persona saggia come te. Così in natura. Matura. Così sofisticata, troppo profonda per dare importanza a cose superficiali e materiali come regali. Tanti auguri da Sara e Angelo, Flavio, Alba, Stefania, Angelo e Fabiola. Grazie. No. No, l'ho capito. Cioè? Che non mi avete fatto niente. Ma a me mi basta. Perché volevi il regalo? Già mi basta, non ti basta, che mi avete fatto piangere. Basta, Flavio, la puoi spegnere. Guarda.